Il nostro auspicio e anche le informazioni di cui siamo in possesso ci portano a ritenere che il 28 di maggio EMA possa dare l'ok a Pfizer anche per la fascia 12-15 anni. È destinata ad allargarsi alle nuove generazioni la campagna vaccinale anti-Covid e potrebbe accadere prima del previsto, considerato anche l'arrivo di 20 milioni di dosi di vaccino nel mese di giugno, la famigerata spallata al virus, per usare il termine pronunciato dal commissario Figliuolo esattamente una settimana fa in Veneto. Questa è una bellissima notizia perché noi potremmo allargare la platea dei vaccinabili e quindi non fermarsi alle persone di 16 anni ma arrivare sino alle persone di 12 anni e quindi diciamo gli studenti della scuola media potranno essere a breve inseriti nel piano di vaccinazione. Per l'epidemiologo quindi l'allargamento ai giovanissimi potrebbe segnare ulteriormente il passo di una campagna che sta procedendo bene e che adesso può contare anche su un alleato naturale. La combinazione del bel tempo con questo quantitativo di dosi potrebbe aiutarci a dire di aver fatto un grosso passo in avanti, un enorme passo in avanti nel capitolo conclusivo di questa bruttissima esperienza che ci ha accompagnato in questo anno e mezzo. L'importante, ricorda Guerriero, è continuare a fare attenzione. La somministrazione del siero non coincide con la completa immunizzazione. L'avviso vuole essere di guardare i numeri con una certa attenzione e vuole essere anche per le persone di dire di fare attenzione perché non siamo immuni subito dopo il vaccino ma dobbiamo aspettare appunto questi 10-15 giorni.